Salve a tutti, l'approfondimento di oggi si occupa di spettacoli lirici. Abbiamo con noi Riccardo Boeretto, direttore artistico e produttore di una magnifica manifestazione che si svolgerà a Jesolo e al Cavallino. Ne parliamo con lui, grazie per essere qui. Allora, questa manifestazione quando inizia? Questa manifestazione inizia già martedì prossimo con il primo titolo dei 4 che abbiamo in programma per questa manifestazione. Si tratta di Rigoletto. Siamo a Jesolo in Piazza Aurora, mentre gli altri titoli verranno eseguiti il 26 luglio a Cavallino, in piazza di Santa Maria della Pace. Poi rimaniamo a Cavallino l'8 agosto con La Traviata e ritorniamo a Jesolo in Piazza Aurora con Tosca il 20 di agosto. Insomma, davvero delle bellissime opere, importanti, molto seguite, molto popolari. Il festival si chiama JCT Opera Festival e insomma è un festival che per organizzarlo richiede esperienza, fatica, e voi operate da quanto tempo per questo? Noi operiamo da una quindicina d'anni, con la lirica più di 10, la nostra è un'organizzazione privata che collabora ben volentieri con le istituzioni pubbliche e delle quali abbiamo comunque bisogno del sostegno, anche se poi mettiamo in gioco la nostra imprenditoria, la nostra capacità imprenditoriale, essendo appunto delle collaborazioni in cui c'è la partecipazione dell'amministrazione pubblica, ma del resto poi ce ne occupiamo noi, anche con rischio di impresa. Appunto, rischio di impresa. Ecco, vedete, appunto ogni tanto mostriamo le immagini delle esperienze passate, cioè siete dei privati, state facendo lavorare tra l'altro artisti veneti, eppure non avete contributi di fatto, non avete sostegni. Beh, non è perfettamente esatto, il sostegno c'è spesso anche, in questo caso poi tra l'altro i comuni di Jesolo e Cavallino Treporti danno un importante sostegno. Diciamo che oggi come oggi, visto la situazione generale delle amministrazioni pubbliche, è difficile che un'amministrazione pubblica copra in toto delle spese così alte che sono necessarie per un allestimento d'opera lirica. In questo caso noi da un po' di tempo abbiamo organizzato la nostra struttura in modo da sopperire a questi deficit. Ecco, voi in questi 10 anni che esperienza avete fatto? In questi 10 anni siamo partiti autopromuovendoci il primo anno con la lirica, mi ricordo nel 2006, e piano piano abbiamo fatto degli investimenti oculati in modo da ampliare l'attività, collegandoci appunto alle amministrazioni pubbliche piuttosto che alle istituzioni provinciali o regionali, e quindi organizzando degli spazi in località del Veneto, ma non solo, e portando questi spettacoli che sono completamente allestiti da noi, quindi partiamo dall'allestimento scenografico, costumi, piuttosto che le partecipazioni artistiche. Riuscite sempre a calamitare molto pubblico, parliamo di teatri da 1000 posti. Quali sono i nomi di prestigio di quest'anno? I nomi di prestigio di quest'anno abbiamo in tutti i 4 titoli abbiamo sicuramente dei professionisti di alto livello. Mi preme nominare Nadia Vezzù piuttosto che Cristiano Olivieri, per la data prossima, che è appunto martedì 15, abbiamo Max Baldan come Duca di Mantova, Andrea Cortese come Rigoletto e la Sandra Foschiatto per il ruolo di Gilda. Come fare per acquistare i biglietti? Ormai l'avvio è a ridosso. Certo, allora la prevendita è avviata da un po' di tempo, un paio di settimane, già su Viva Ticket, quindi online è velocemente fattibile questa cosa, oltre che appunto nello stesso sito si trovano le indicazioni dei gestori locali sia a Jesolo che a Cavallino Treporti, che sono collegati con Viva Ticket. Dopodiché qualsiasi altro tipo di informazione è reperibile sul nostro sito www.musicaeveningscompany.com. Benissimo, grazie Riccardo Boeretto, grazie per queste iniziative private che aiutano, fanno cultura, fanno lavorare i nostri artisti e fanno spettacolo e animano le nostre spiagge. Grazie.